e da piangere. Vedeva un lancio di vita. Allora Ulisse trascina tra la folla l'indovino Calicante e reclama di conoscere il volere dei dèi. E bende divine che portai da vittima posso rivelare le occulte decisioni di Greci e con le parole suscitare aspri occhi. Di qui il principio della mia rovina, di qui sempre Ulisse ad atterrirmi con nuove calunnie. Mi mandò compagno e consanguigno il mio povero padre a combattere in questi luoghi fin dai primi anni. Un misero tali travagli, un misero animo che soffre immeritate sciagure. Udite, doni di fate, il geloso Oberon avrebbe voluto fare di lui un cavaliere al suo seguito per combattere le foreste selvagge. Addio, spirito esotico, ora devo andare. S'accapigliano tanto che i loro elfi, per paura, si rimpiattano nei gusci delle ghiande. Non sei tu quello che spaventa le ragazze del villaggio, che si infila nella zangola rendendo vana la fatica della massaia che s'affanna a fare il burro. Mi scambia per uno sgabello, allora io le sfuggo di sotto e lei, cadendo a gambe all'aria, il mio povero culo! Grida. Ascoltami e capirai. Capirai e non sarò più sola.